come si scende dalla bici sedia mi è di ripremuto e ti ripremuto e santo dio c'è tu scusami ma arriva un tizio io ho lanciato una banana sedia è morto è morto è morto è morto era una donna io ho lanciato una banana sedia per sbaglio non l'ho fatto